Buongiorno in diretta con Focus TG, tutte le notizie e i fatti delle ultime ore da tutte le nostre province. Andiamo in diretta a Loria da Vanessa Banzatto e da Renzo Rigon per la parte tecnica, perché è stato ritrovato senza vita l'uomo scomparso da qualche ora, il settantenne Beniamino Carlesso. Dopo una passeggiata, l'allarme era stato dato dal figlio, purtroppo non è stato ritrovato in vita. A te, Vanessa. Buongiorno a te direttore, a tutte le persone che ci stanno seguendo. Sì, purtroppo è stata davvero una camminata, un'escursione fatale per il settantenne Beniamino Carlesso che viveva a Loria. È stato trovato senza vita in fondo a un canalone nella valle dell'Astego. Tra l'altro era partito in mattinata, aveva comunicato alla moglie l'intero percorso, perché sarebbe partito da Valle San Liberale, salito dal sentiero 151 sino a Cima Grappa, avrebbe percorso il 156 dell'Altavia, toccato Malga Vecchia, Pian della Bala e Sentiero delle Meatte per rientrare poi dal sentiero 155. Purtroppo qualcosa pare sia andato storto, c'erano numerose slavine lungo questo percorso, forse nel tentativo di saltarne una è scivolato e ha fatto un volo di 150 metri. Non c'è stato nulla da fare, il figlio, come hai accennato tu poco fa, ha dato subito l'allarme, sono partite le ricerche con l'utilizzo anche di droni, tra l'altro c'era anche la cella del telefono che veniva continuamente tenuta sotto monitoraggio per riuscire a rintracciare il corpo del settantenne. È stato ritrovato in piena nottata, attorno alle 3 è stato individuato ed è stato portato all'ospedale di Montebelluna senza vita. I medici non hanno potuto far altro che constatare il decesso di Beniamino Carlesso. Con me due persone che conoscevano molto bene Carlesso, amante della montagna, sportivo, non stava mai fermo, così ci hanno detto Elvio Baggio, che ha giocato a calcio per tanti anni con Beniamino Carlesso, e Claudio Spinello, che era il suo medico di base. Io comincerei subito da lei. Dottor Spinello, medico di base per tantissimi anni di Beniamino Carlesso, e lei diceva fuori dal microfono è una persona sempre attiva, sempre in bicicletta, non stava mai fermo. Sì, in effetti io lo conosco da oltre 40 anni, a parte persona squisita, semplice, mai sopra le righe, ma un amante del camminare, del correre, andava a lavorare in bicicletta tutte le mattine. Io le prendevo in giro, ma anche se piove non importa, ci siamo trovati a camminare tante volte, una persona eccezionale. Poi conosceva i sassi del Grappa come le sue tasche, quindi sto pensando come possa aver fatto un'imprudenza, non ci credo, è stato il caso o qualcosa che l'ha. Comunque è una persona che ricorderò per sempre come eccezionale anche nel rapporto umano. Sempre molto attento, quindi quando andava in montagna non era inesperto assolutamente. Era la sua passione, conosceva quel sentiero, credo fatte 1000 volte, quindi non posso credere che abbia fatto un'imprudenza, c'è stato il caso che l'ha colpito in qualche modo. Lei invece, Elvio Baggio, ha giocato per tanti anni a calcio. Diversi anni, naturalmente siamo compaesani, lui è un po' più vecchio di me, però abbiamo giocato tante volte assieme, era fortissimo, in porta era soprannominato il Ragno Nero perché paragonato al grande Cudicini del grande Milan, e lui aveva fatto una bella carriera, dopo era passato a Giorgione, aveva la possibilità di andare anche avanti, poi dopo le strade sono cambiate, però è rimasto sempre tanto attaccato anche al discorso calcistico, gli piaceva ancora giocare, abbiamo fatto diversi tornei insieme. Come diceva il dottor Spinello, una persona squisita, ragazzo amabilissimo, sempre quel sorriso sulla bocca, quando ci incontravamo sembravamo essere ancora ai tempi quando eravamo giovani, veramente una persona che mancherà tanto alla nostra comunità e a tutto il paese, insomma, sicuramente. Un paese sotto shock. Lei tra l'altro l'aveva incontrato proprio lunedì scorso. Sì, casualmente, avevo bevuto caffè insieme ad altri amici lunedì e il discorso è caduto, i casi della vita, sui danni alle ginocchia quando si va a camminare in montagna e si vanno giù di corsa per i ghiaioni. E lui ha fatto un sorrisetto, come dire, noi sappiamo qualcosa, poi non vado oltre, ma certo. Ricordo il sorrisetto che mi ha guardato di conferma. Lascia un vuoto? Sì, senz'altro, a tutta la famiglia, perché conosco bene i problemi che ogni famiglia ha, come lui cercava di riuscire a portare in giro tutti i nipoti di cui ne ha, perché doveva fare anche il nonno, quindi si divideva tra il nonno adesso e la montagna.
Tra l'altro lui era anche stato consigliere comunale, quindi anche una passione per la vita in senso a 360 gradi della comunità. Sì, era stato impegnato anche a livello comunale diversi anni ed era sempre stata una persona disponibilissima e molto aperta nell'ascoltare tutti i paesani, tutti gli abitanti del comune di Loria. Un ragazzo, come ripeto, molto molto cordiale con tutti. Tra l'altro un dramma che arriva a poche ore di distanza da un'altra simile tragedia verificatasi sempre in montagna sulla Marmolada. Sabato ha perso la vita il 41enne Alex Ferronato di Romano Dezzelino, travolto da una slavina. Di conseguenza davvero l'elenco delle persone che stanno morendo in montagna sta purtroppo registrando numeri sempre più alti. Per il momento, direttore, da Loria è tutto, ti ricevo la linea. Grazie a Vanessa Manzatto, ai suoi ospiti, a Renzo Rigoni, il nostro operatore. Vediamo cosa è successo a Treviso. È stato colpito da un malore il dipendente della Banca Intesa San Paolo proprio mentre era seduto alla sua scrivania al terzo piano della filiale della banca di via Indipendenza a Treviso. È stato trovato proprio lì l'indomani privo di vita. È stata la fine del 61enne trevigiano Giovanni Graziotto, dipendente dell'istituto bancario, che venerdì sera si era attardato in ufficio. Lì è stato stroncato probabilmente da un infarto. Non essendo rincasato e non avendo dato più notizie, il fratello ha dato l'allarme ai carabinieri che ieri mattina l'hanno trovato esanime. Graziotto abitava in via Sant'Angelo, nelle prossime ore saranno fissati i funerali. La cronaca: Bassano del Grappa, il mese scorso 2 Maranza avevano aspettato un quindicenne per poi picchiarlo fuori da scuola, sono stati identificati dai carabinieri e denunciati. Lo avevano aspettato fuori dalla scuola per picchiarlo. I carabinieri di Bassano del Grappa hanno individuato i 2 aggressori di 13 e 15 anni. I fatti risalgono al mese scorso. Il 10 gennaio la vittima, anche lui quindicenne, li aveva incontrati per le vie del centro di Bassano. Era scoppiata una discussione per futili motivi che ha portato i 2 giovanissimi a strattonarlo e a strappargli il cappuccio del giubbotto. La situazione pareva poi essersi tranquillizzata. 3 giorni dopo, però, lo studente ha notato i 2 fuori dalla finestra della sua classe. Per paura è rimasto all'interno dell'edificio ben oltre il suono dell'ultima campanella, cercando di temporeggiare. Uscito, è stato subito avvicinato dai 2 minori. Volevano che lui li seguisse per parlare al parco vicino. Al suo rifiuto, uno di loro gli ha sferrato un pugno al volto, continuando a colpirlo nonostante il ragazzo non reagisse e anzi cercasse solo di allontanarsi. Nel tentativo di rientrare a scuola, il quindicenne è stato nuovamente atterrato, finendo a terra davanti a un'auto in movimento, mentre l'aggressione proseguiva con calci e pugni. La violenza si è interrotta solo grazie all'intervento del personale scolastico. Nel frattempo i 2 aggressori si erano già dati alla fuga. Adesso sono stati identificati e denunciati a piede libero per il reato di percosse aggravate in concorso. Sempre da Bassano del Grappa, un'aggressione che è molto simile a quella avvenuta ai danni del sottoscritto, aggredito sul Ponte Vecchio perché il suo cane aveva urinato sulla balaustra. Sentiamo. Io stavo con Pelo e stavamo andando verso il Ponte Vecchio e un signore mi ha aggredito fisicamente dicendo, inveendo su di me che il cane piscia in giro dappertutto. All'inizio pensavo fosse uno scherzo, però poi anche praticamente sbattuto il mio telefono contro il muro e poi mi ha sbattuto a me per terra, ecco. È successo domenica sera, intorno alle 20, sul Ponte Vecchio di Bassano del Grappa. Quella che doveva essere una semplice passeggiata dopo cena con il suo cane, un pastore ungherese, si è trasformata in un'aggressione per motivi futili. C'era un sacco di gente, ma io ero per terra e basta. Nessuno ha fatto niente? Nessuno ha fatto niente, no. Lei ha sporto denuncia? Io ho sporto denuncia dai carabinieri il giorno dopo, ed ero ancora sotto shock, non avevo neanche dormito tutta la notte, chiedendomi come mai questi personaggi fanno una cosa del genere. Per
Per fortuna giubbotto e berretto imbottiti hanno attutito l'impatto e il cane non ha reagito, evitando conseguenze ben peggiori. Il cane proprio non ha fatto niente, ci siamo guardati alla stessa altezza quando ero per terra e niente, il cane proprio, e sono contento che non abbia fatto niente. Elmar ha sporto denuncia e grazie alle telecamere di videosorveglianza e al lavoro dei carabinieri di Bassano del Grappa, l'aggressore è stato individuato. Servizio di Nancy Galdi, adesso andiamo in diretta proprio sul Canal Grande a pochi metri dal ponte di Rialto da Filippo Fois, perché ieri è accaduto l'irreparabile, 2 gondole distrutte da un lancione in avaria, insomma poteva andare anche peggio. A te Filippo. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Noi ci troviamo nel tratto di Canal Grande in cui il motoscafo di Ari Laguna ha terminato la sua corsa ed è l'unico punto in cui ancora possono vedere i segni di quello che è accaduto ieri mattina. Vedete che c'è l'imbarcadero del Fondaco dei Tedeschi che è stato travolto durante l'ultimo tratto di corsa del motoscafo, che poi è finito contro questo palazzo che fa angolo qui a sinistra, fortunatamente contro dei pali in legno che hanno permesso che non si scontrasse direttamente col palazzo, e da qui tra l'altro che stavano entrando delle gondole e un gondoliere è riuscito a evitare l'impatto col mezzo. Noi siamo in compagnia, tra poco ve lo presentiamo, con il presidente di Ari Laguna Fabio Sacco. Intanto però ricapitoliamo tutto quello che è successo circa 24 ore fa nel prossimo servizio. Oddio, prende! Oddio, nell'acqua è andato! Poteva essere una tragedia a causa di un'avaria. Un motoscafo Ali Laguna intorno alle 11:30 ha urtato 2 gondole in Canal Grande a Venezia. Una gondola è stata presa in pieno, l'altra per fortuna solo parzialmente. Il motoscafo stava effettuando servizio di linea arancio che collega il centro storico all'aeroporto Marco Polo di Tessera. Il bilancio dell'incidente parla di 9 persone coinvolte che sono state visitate al pronto soccorso dell'ospedale dei Santi Giovanni e Paolo per pochi traumi di modesta entità, tutti codici bianchi o verdi. Stava per arrivare da fermata di Ali Laguna, ha colpito la gondola qua, poi ha colpito anche un'altra gondola dopo il ponte di Rialto. Un po' di paura, siamo tutti alzati a piedi. Questo è una cosa che non ho mai visto in 5 anni che sono a Venezia. L'impatto è avvenuto tra il mezzo piccolo e 2 gondole che erano nello stazio in riva del Vin, praticamente di fronte alla sede del municipio di Ca' Farsetti. Dopo aver colpito le 2 gondole, il motoscafo, ingovernabile per un'avaria presumibilmente ai comandi, ha terminato la sua corsa contro l'approdo del Fondaco dei Tedeschi a pochi passi dal ponte di Rialto. È stato un panico, si sono alzati tutti a guardare che è successo, poi che stava succedendo comunque. E poi sembrava un film horror in quel momento, sembrava un film, invece era una cosa vera comunque. Però per fortuna, ripeto, non ci sono stati comunque i feriti, sono salvati per un pelo comunque. Le 4 persone finite in acqua sono state immediatamente recuperate e sono state accolte negli alberghi e nei ristoranti del posto, dove hanno potuto asciugarsi, fare una doccia, cambiarsi. Si tratta di turisti peruviani. Sul posto la polizia locale, vigili del fuoco e personale del SUEM. Sono stati anche 2 signori che erano nel gondola, abbiamo aiutati, abbiamo offerti anche sedere dentro qua con 2 coperte, un po' di acqua. Dopo una prima assistenza negli alberghi e nei ristoranti da parte del personale del SUEM, i turisti e uno dei 2 gondolieri a bordo di 2 idroambulanze sono stati trasportati al pronto soccorso per accertamenti, in particolare per valutare che non vi fossero conseguenze di ipotermia per l'improvviso bagno gelido in laguna. Il pilota di Ali Laguna invece è stato accompagnato al pronto soccorso dalla polizia locale. Tutti gli accertamenti hanno escluso gravi conseguenze. Rieccoci nuovamente in diretta con Fabio Sacco, presidente di Ari Laguna. Buongiorno Sacco. Senta, lei ha avuto modo di parlare con il pilota, cosa le raccontava? Il pilota è disperato perché è successa una cosa più grande di lui, una cosa inaspettata, improvvisa, e si è trovato in mezzo a una situazione complessa con tutta una serie di altre imbarcazioni e quindi è molto provato.
Il guasto si è verificato mentre il motoscafo stava per attraccare all'imbarcadero di Rialto A, che è alle nostre spalle, più o meno di fronte a Ca' Farsetti, per intenderci, alla sede del comune di Venezia. Non ha potuto attraccare, per cui non c'era nessuno a bordo. A quel punto ha cercato di evitare il più possibile tutto il traffico che c'era fino a finire la sua corsa qui. Doveva far salire delle persone come di consueto, e purtroppo è successo questo guasto meccanico e quindi non ha potuto proseguire la sua corsa normale verso l'aeroporto. Senta, il mezzo lei mi ha detto che era relativamente nuovo. Potremmo definirlo nuovo, era entrato in servizio a agosto dello scorso anno, se non sbaglio, e quindi con pochissime ore di moto. Attualmente è sotto sequestro? Attualmente è sotto sequestro, è stato portato alle Vignole in attesa che vengano fatte le operazioni di verifica tecniche. Senta, naturalmente c'è un dibattito che è molto acceso, uno di questi è proprio dal punto di vista tecnico, lo dobbiamo fare, e vale a dire c'è chi sostiene un mezzo che non ha la possibilità di arrestare il motore da parte di chi lo sta guidando, forse non è così sicuro. Questa è una delle osservazioni che sono state fatte, gliela faccio io da non addetto ai lavori. No, certo, allora osservazioni in questi momenti ce ne sono tantissime. Diciamo che la sicurezza al 100% non esiste, dobbiamo cercare di lavorare per rendere più sicuro possibile. Ecco, dopo quando succedono questi accadimenti non ti avvisano, per cui succedono all'improvviso, le reazioni sono spontanee, istintive e si cerca anche magari di evitare gli ostacoli che si paventano davanti. Ieri poteva scapparci il morto, c'è in azienda che aria si respira, lei come ha detto i contrattempi non si preannunciano, e con che spirito si riprende l'attività? Guardi, io ringrazio Dio perché non è successo niente, quindi le dirò che la mia prima tappa dopo una nottata abbastanza pesante è stata a dire una preghierina alle Madonna delle Grazie a San Giovanni Grisostomo, ecco, quindi perché quello che poteva succedere è meglio nemmeno immaginarselo. Tragedie ne succedono tutti i giorni, quindi io dico ci è andata bene. Grazie a Fabio Sacco, naturalmente continueremo a parlare di questo argomento, però vi restituiamo la linea. Grazie Filippo Faisi e Sandro Ponchio, il nostro operatore. Adesso andiamo in diretta a Cortina da Pezzolena dal Forno, perché ieri una terribile caduta per l'americana Lindsey Vonn, che è ricoverata al Cafoncello di Treviso, dove è stata operata. A te Elena. Sì, direttore, buongiorno a tutti i telespettatori di Rete Veneta. Naturalmente in apertura le condizioni della campionessa americana. Allora, quello che sappiamo è che è stata ricoverata chiaramente ieri ed è stata subito operata per una frattura scomposta del piatto tibiale della gamba sinistra. È una frattura molto complessa, molto grave da guarire, e proprio per questa ragione Lindsey Vonn non potrà essere subito trasportata negli Stati Uniti per sottoporsi chiaramente ad un'ulteriore operazione nei suoi ospedali, con i suoi medici di fiducia. Quindi resterà ancora qualche giorno ricoverata in terapia intensiva all'ospedale Cafoncello di Treviso, dove è stata trasportata ieri con l'elicottero Falco 2. La campionessa è anche sotto stretta osservazione di polizia e carabinieri. Naturalmente c'è una situazione di sicurezza estrema intorno alla campionessa, chiaramente blindata da parte delle forze dell'ordine per non lasciare passare nessuno e per consentirle chiaramente la maggior tranquillità possibile. La campionessa americana 41enne era tornata alle gare dopo 6 anni di assenza e aveva voluto fortemente tornare a Cortina, perché questa è una delle sue località al mondo preferite e una delle sue piste preferite. C'era anche addirittura speranza di medaglia per Lindsey Vonn, per come era proprio tornata alle gare nelle 3 gare che hanno preceduto queste Olimpiadi. Il sindaco di Cortina, Gianluca Lorenzi, ci ha parlato di un parterre sotto shock, fra poco lo ascolteremo. Ricordiamo quindi che Lindsey Vonn rimane stabile in condizioni non certamente in pericolo di vita, ma molto critiche per le sue condizioni di salute, anche perché gareggiava già con un legamento rotto al ginocchio destro, quello dove era stata messa una placca in titanio. Quindi
Purtroppo la giornata americana che ieri ha visto la squadra Stelle Strisce guadagnare 2 ori è stata funestata proprio da questo episodio che ha lasciato tutti sotto shock, anche la nostra campionessa Sofia Goggia, che ha dedicato questa mattina un post sui suoi social proprio alla sua amica Lenzi. Ascoltiamo il sindaco di Cortina Gianluca Lorenzi e poi ritorniamo un attimo qui. Sindaco, come sta andando questo entusiasmo che si è percepito dall'apertura oggi? Com'è? Beh, direi molto bene, nel senso che ieri abbiamo avuto tante medaglie, una giornata meravigliosa dove diciamo che Cortina ha dato la miglior cartolina che potesse dare, sia da un punto di vista di spettacolo, ma soprattutto diciamo di quelli che sono stati gli eventi, le medaglie che sono state assegnate. Sicuramente quello che un po' ci ha lasciato un po' con l'amaro in bocca è la caduta di Lizzie Vonn, nel senso che di fatto ha silenziato tutto il parterre, perché comunque siamo legati molto a lei, è un atleta che ha dato tanto a Cortina e penso che volesse dare un contributo in più ieri partecipando alla gara con delle condizioni sicuramente che non erano ottimali. Di questo siamo molto dispiaciuti, abbiamo sentito appunto che mi sembra si sia rotta un piatto tibiale. Ci dispiace veramente tanto perché io penso che sia stato un sacrificio che lei ha voluto dare a Cortina e Cortina di questo ne è estremamente grata. Speriamo che si riprenda quanto prima possibile, però l'evento va avanti, come si suol dire, the show must go on e gli impegni sono ancora tanti da qua ai prossimi 15 giorni, ma ritengo che siamo partiti nella maniera giusta, anche da un punto di vista di trasporti è andato molto bene, come era usuale, con dei rallentamenti, però insomma la macchina sta rispondendo bene, quindi siamo molto soddisfatti del lavoro svolto fino ad oggi per arrivare a un'Olimpiade che dia il massimo dell'immagine sicuramente di Cortina, del Veneto e dell'Italia. Anche le scuole chiuse erano state prese con un po' di polemica, invece è una scelta che avete difeso a spada tratta. Diciamo che noi ci abbiamo provato fino alla fine perché ci rendiamo conto soprattutto sulle primarie, no, che hanno i bambini piccoli e quindi è un sacrificio per le famiglie. D'altronde è un evento talmente importante che il prefetto ha fatto questa scelta sofferta anche da parte sua, però insomma ormai siamo in gioco, cerchiamo di far sì che questo evento non abbia criticità, che sia un'eccellenza per la risposta di Cortina e tutto il territorio nazionale e quindi di conseguenza ancora qualche sacrificio, però insomma io penso che l'immagine che stiamo dando a livello mondiale valga la pena e mi rendo conto dei sacrifici, però insomma stiamo parlando del futuro di Cortina, della regione Veneto e quindi insomma ci sta. Ecco, anche il curling sta avendo un successo clamoroso, quel palazzetto sempre pieno e gli atleti italiani che stanno trascinando il pubblico. Assolutamente sì, diciamo che ci hanno fatto un po' tribolare, nel senso che ci sono stati dei momenti in cui io poi vengo dal curling, quindi dove non ero proprio con l'umore giusto, però devo dire che Siamos che Steffi sono stati molto bravi. Oggi abbiamo l'ultima partita che però è ininfluente se non da un punto di vista di spostamento di classifica, che però potrebbe incidere anche quello, però siamo già sicuri nei quarti, quindi benissimo, che tengano duro. È logico che Cortina e tutta l'Italia tifa per loro e devo dire che c'è una bellissima risposta. Io oggi non sono ancora riuscito ad andare a vedere una partita, spero di riuscire ad andare a vedere qualcosa stasera, però insomma un mio grande in bocca al lupo a loro perché comunque ci stanno facendo vivere un sogno che non era scontato. Eccoci di nuovo da Cortina, proprio del curling parliamo perché poco fa la coppia Mosaner e Costantini hanno battuto gli Stati Uniti per 7-6 e quindi un passettino in più verso le semifinali e verso una posizione di classifica molto buona dove ci potremo giocare insomma una medaglia. Sappiamo che loro sono i campioni olimpici in carica e proprio dal curling, se riusciamo, faremo un collegamento più tardi. Adesso, direttore, se sei d'accordo, lancerei il servizio di ieri che fa proprio vedere come la macchina dei soccorsi si è messa in moto per la campionessa americana, come è arrivata al Caffoncello, quando è atterrata e tutta la macchina dei soccorsi che è stata immediata e pronta. Quindi, come ha detto il sindaco, una macchina che funziona alla perfezione. Per il momento da Cortina è tutto, ma forse ci rivediamo più tardi. È stata trasportata in elicottero nel pomeriggio all'ospedale di Treviso Lindsey Vonn, la sciatrice americana protagonista di una rovinosa caduta pochi secondi dopo la partenza nella discesa libera femminile di Cortina d'Ampezzo, la gara più attesa della giornata olimpica. E sulla pista Olimpia l'incidente, le grida dell'atleta, il silenzio del pubblico, l'intervento dei medici e quindi il recupero della barella da parte dei tecnici del soccorso alpino, l'utilizzo del vericello e l'operato del tecnico di elisoccorso in sinergia con il
il team del Servizio Sanitario Regionale si sono rivelati determinanti per garantire un trasporto sanitario rapido e in sicurezza, fanno sapere in una nota. Von, che alla vigilia dell'appuntamento olimpico aveva rivelato che avrebbe gareggiato con il legamento crociato rosso, è stata visitata pochi minuti dopo all'ospedale di Cortina. Lì, valutata la situazione, è stato deciso il trasferimento in elisoccorso all'ospedale di Treviso, più attrezzato per traumi complessi. La campionessa 41enne è arrivata nella piazzola della centrale del SUEM 118 quando mancavano pochi minuti alle 16. Protetta da ampi teli, accompagnata da un componente del team statunitense, la barella della sciatrice del Minnesota è stata fatta scendere, spinta fino all'ambulanza che l'ha poi accompagnata in reparto, dove è stata presa in carico da un'equipe multidisciplinare e sottoposta ad un intervento chirurgico ortopedico di stabilizzazione della frattura riportata alla gamba sinistra. Davvero una brutta storia per Lindsey Vonn, sfortunatissima 41enne, aveva vinto una gara al suo ritorno alle competizioni a St. Moritz a 41 anni suonati e purtroppo ancora una volta vittima di un incidente grave. E dalla discesa libera di Cortina al gigante parallelo femminile di snowboard a Livigno, da dove è arrivata la prima medaglia veneta alle Olimpiadi di Milano Cortina, quella di Lucia Dalmasso, originaria di Falcade, che si è aggiudicata il bronzo nel derby tutto italiano per la medaglia con Elisa Caffon. La prima medaglia olimpica veneta è il bronzo della falcadina Lucia Dalmasso nello snowboard. Ha esultato sui social il presidente del Veneto Alberto Stefani. Le medaglie italiane salgono così a 5 con i complimenti del ministro per lo sport Giovanni Andrea Abodi, dello sport e i giovani Andrea Abodi. Torniamo alla cronaca e andiamo a Treviso. Ha spaccato a pugni la vetrata della porta di un bus della Barzi. L'ennesimo episodio di violenza è accaduto ieri pomeriggio a Treviso sul PUT. Protagonista un ventenne già noto alle forze dell'ordine. Era salito senza biglietto e voleva scendere fuori dalla fermata. Situazione degenerata negli ultimi 4-5 anni. Mai vista una delle vicende del genere in 70 anni, dice il conducente. Vediamo. Ancora violenza su un bus. L'ennesimo episodio è caduto su un mezzo della Barzi in servizio sulla linea 170 Saletto-Treviso. Sono quasi le 14 quando un giovane, che si saprà essere un ventenne marocchino, sale sull'autobus senza biglietto. Comincia ad inveire quando l'autista glielo fa notare. Arrivati a Treviso, il passeggero abusivo suona il campanello per scendere a San Tommaso quando ormai la fermata è già passata. Il ventenne si inalbera, vuole smontare a tutti i costi. L'autista dice che può farlo scendere alla fermata successiva, che è poco più avanti. E lì ha cominciato ad alterarsi, è arrivato al patinodromo, ha aperto la porta, la persona è scesa e si è girata prendendo a pugni la porta, rompendo naturalmente il vetro. A bordo c'erano 2 passeggeri, fortunatamente non è successo nulla, l'autista era dentro in cabina e lì sono scattati, quindi abbiamo chiamato il 112. I carabinieri, subito giunti sul posto, hanno preso in custodia il ventenne, che è stato denunciato. Il giovane, in evidente stato di alterazione, è già noto alle forze dell'ordine. Non è ammissibile una cosa del genere. 40 anni che sono in azienda, sono nata in azienda perché è un'azienda a carattere familiare, quindi siamo già oltre i 70 anni che facciamo questo lavoro. Ma mai ho visto un degrado così, a livelli così. C'è esasperazione nelle parole dei fratelli Barzi, non è la prima volta che accade e c'è preoccupazione soprattutto per le autiste donne. Non solo gli autisti si fa fatica a trovarli, ma penso che prima o dopo qualcuno reagisca, perché non è possibile andare avanti così. Specialmente negli ultimi 3-4 anni è cambiato totalmente. Non abbiamo mai avuto problemi di questo genere. 70 anni sulle linee, sul TPL, mai avuti. Qualche caso così, ma si risolveva, ma adesso è normalità. Adesso è normalità.
Domani intanto per i controllori della MOM arriveranno le bodycam su tutte le linee urbane ed extraurbane, un dispositivo di sicurezza che va ad aggiungersi al panic button sui mezzi, alle cabine di protezione, alle telecamere a bordo, dispositivi impensabili fino a qualche anno fa, a testimonianza di quanto grave sia diventata la situazione. Servizio di Marta Marangona, oggi in regia Francesca Pezzo con Andrea Basso, e vediamo l'ULSS 2 che ha deciso di raddoppiare la dotazione di braccialetti antiaggressione per i propri operatori, da 120 a 240 braccialetti in funzione sia per l'anno in corso sia per il 2027, mentre le aggressioni nei confronti dei sanitari, soprattutto nei pronto soccorso, continuano ad aumentare di numero. L'azienda sanitaria ha deciso di rinforzare l'uso di un presidio che, introdotto nell'ottobre dello scorso anno, sta effettivamente funzionando come deterrente. È stato quindi deciso di noleggiarne il doppio e di chiedere alla polizia di poterli collegare direttamente alla loro centrale operativa. Tra i presidi in cui saranno utilizzati servizi per le dipendenze, centri di salute mentale, aree psichiatriche e consultori. Spacciava cocaina e marijuana da una roulotte parcheggiata a pochi passi dalle scuole. È stato arrestato un 52enne senza fissa dimora a San Donà di Piave. La roulotte del senza tetto era diventata il luogo dove il 52enne di origine tunisina spacciava cocaina e droga di ogni genere, specie agli studenti, visto che il mezzo, per comodità sia del pusher che dei giovani clienti, era stato parcheggiato proprio a ridosso degli istituti scolastici. Il fatto è a San Donà di Piave, dove i carabinieri al momento dei controlli hanno verificato come la roulotte fosse diventata un vero e proprio deposito della droga. Quasi 300 grammi di cocaina già divisi in pezzi da 1 grammo, pronta per la vendita, marijuana, 95 grammi di sostanza da taglio, 220 euro in contanti, frutto dello spaccio, bilancini vari e soprattutto un'agendina di credito della droga con nomi e cognomi di persone e studenti che dovevano saldare lo stupefacente di turno acquistato spesso sulla parola, specie dai fedelissimi. Fenomeno fortemente inquietante e che preoccupa non poco, questo del dilagare della droga nelle scuole, spiega il sindaco Alberto Teso. Abbiamo potenziato notevolmente i controlli antidroga in centro, in prossimità degli istituti scolastici, in particolare dopo l'entrata in servizio del nostro nuovo agente speciale che è il cane Atom. L'arresto con i sequestri di droga, frutto dell'intensificarsi dei controlli antispaccio, specie nelle scuole, resi ancora più efficaci anche grazie all'arrivo del nuovo agente dell'unità cinofila, appunto il cane Atom, dichiara sempre Teso. I sequestri di stupefacenti sono aumentati in maniera impressionante, chiaramente molto spesso è per uso personale, le denunce per detenzione a fine di spaccio sono una minoranza, però è evidente che andandolo a cercare lo stupefacente si trova, insomma. Il pusher 52enne arrestato e portato in carcere a Venezia, sequestrata la droga con tutto il materiale dello spaccio, soldi compresi. Servizio di Anna Maria Parisi, una notizia dal giornale di Vicenza: assalto armato a un portavalori della Vicentina Battistolli, esplosione sparatoria, è successo sulla Brindisi Lecce. Vediamo se si può vedere, dice che c'è un video, video per ora non lo vediamo, ma insomma arriverà, probabilmente sarà pubblicato più tardi. Allora, questo per quanto riguarda l'assalto al portavalori vicentino. Andiamo in diretta adesso a Padova da Valentina Visentini, da Cristian Rocche Allende per la parte tecnica, perché nella classifica delle città più inquinate da polveri sottili Padova è al 3° posto. A te Valentina. Sì, buongiorno direttore, siamo qui nella sede di Legambiente perché è stato pubblicato il rapporto di Legambiente sulla malaria, quindi sulla condizioni dell'aria che respiriamo. Per quanto riguarda il Veneto, dicevamo proprio Padova e Vicenza sono le 2 città dove sono registrati i più alti livelli di polveri ultrasottili, il PM2.5. Per quanto riguarda il PM10, altre città del Veneto invece
invece sono tra i primi posti, ovvero Verona, Rovigo e poi Venezia. Un andamento anomalo quello del 2025 per quanto riguarda l'aria nella nostra regione, perché si è segnato un miglioramento, ma ancora non basta, ed è un miglioramento che è dovuto anche all'andamento dell'anno 2025. Qui con me c'è Luigi Lazzaro, che è presidente veneto di Legambiente, che analizza appunto con noi la qualità dell'aria che respiriamo. Cosa è emerso da questo report di Legambiente? Sì, intanto buongiorno a tutti. È emerso che il trend sicuramente è un trend in diminuzione delle polveri sottili. Il 2025 è un anno particolare per condizioni meteorologiche che ha aiutato notevolmente a abbassare, infatti penso da un ventennio che non vedevamo le città capoluogo della nostra regione uscire dalla classifica delle peggiori, e quindi da quei famosi superamento di quei 35 giorni con più di 50 microgrammi su metro cubo di polveri sottili. È un dato positivo, però va analizzato in un trend di medio-lungo periodo. Infatti nel nostro rapporto malaria guardiamo gli ultimi 5 anni e osservando questi ultimi 5 anni si nota che certo il trend è di miglioramento, ma non è che all'improvviso è cambiata l'aria nella nostra regione in Pianura Padana, ma c'è un trend che va velocizzato secondo noi, e quindi va preso come positivo questo dato, però va anche analizzato nel contesto che questi livelli che oggi raggiungiamo non sono livelli in grado di garantire la salute dei cittadini, perché l'Organizzazione Mondiale della Sanità ci chiede valori molto più bassi e presto entreranno in vigore, perché al 2030 la nuova direttiva europea ci chiede di rispettare quei nuovi valori. Ecco, quindi quali sono le azioni da mettere in campo per diminuire la quantità di emissioni? Perché abbiamo parlato di polveri sottili, ma anche di quelle ultra sottili che sono ancora sono peggiori rispetto alle polveri sottili. Sì, c'è da dire che le azioni non si fanno se non si hanno le risorse, quindi la prima cosa da mettere in campo sono le risorse, e quello che così ci dà veramente forte preoccupazione è che il governo purtroppo le ha tagliate queste risorse con l'ultima legge di bilancio per le regioni del nord in particolare, quindi quelle dell'area padana compreso il Veneto. È un taglio che va da quest'anno al 2027 al 2028 e che in qualche modo mette in difficoltà l'attuazione di quelle azioni che sono già note, perché le regioni, compresa la Regione Veneto, ha già messo in campo una serie di pianificazioni sul piano area regionale che poi le città traducono con le ordinanze, con le iniziative, che metteva in risalto la necessità di agire sul trasporto pubblico locale, di agire sul riscaldamento e la legna, di agire sull'attività agricola nelle aree non urbane. Sono gli emettitori noti di inquinamento atmosferico. Quindi cosa serve fare? Ormai lo sappiamo tutti, serve migliorare il trasporto pubblico locale, la sharing mobility, quindi la mobilità condivisa, le piste ciclabili, far muovere nei centri urbani in connessione tra trasporto pubblico e mobilità dolce i cittadini. Togliere la legna dall'area di Pianura Padana, cioè dobbiamo essere capaci di eliminare nelle aree non montane e pedemontane l'utilizzo della legna per il riscaldamento e lasciarla solo alle aree non metanizzate eventualmente, e poi agire nell'agricoltura, che spesso viene sottovalutata ma che emette grandi quantità di inquinanti che in aria si compongono e diventano PM10, PM2,5, agendo sul miglioramento della gestione dei reflui zootecnici, nella gestione delle attività agricole e nel loro collettamento in maniera adeguata per ridurre le emissioni. Velocissimamente, quindi qual è la provincia veneta che si salverebbe ad oggi con i parametri previsti per il 2030? Quella che negli anni abbiamo sempre cancellato da questi tristi rapporti e classifiche è quella di Belluno, che anche quest'anno si conferma una città e un'area, quella della provincia di Belluno, dove l'aria è montana e quindi è sicuramente migliore. Con i nuovi limiti al 2030, se fossero applicati oggi, non avremo nessuna delle città di pianura dentro questi limiti. Vale per il PM10 e vale per il PM2,5, dove si salverebbero di nuovo solo Belluno, ma anche Rovigo. Questo è un dato importante, così come per gli ossidi di azoto, che arrivano direttamente dal traffico, perché gli ossidi di azoto derivano dal traffico, in particolare dalla combustione. Ci dice come certo il traffico automobilistico incida, però incide molto anche tutto il resto, e quindi non dimentichiamoci che non è una battaglia contro la mobilità, contro l'uso dell'automobile, quella della qualità dell'aria, ma è per trovare soluzioni in tutti i settori per garantire l'aria pulita a tutti i cittadini.
cittadini. Grazie a Luigi Lazzaro di Legambiente Veneto, la linea può tornare allo studio. Grazie a Valentina Vicentina Rocche e a Cristian Rocche Allende. Vi dicevo dell'assalto al portavalori della Battistolli, la Vicentina Battistoli, un furgone blindato che è stato assaltato dai banditi sulla Brindisi Lecce. Vediamo le immagini, si vede il furgone bloccato dai banditi che sono armati e l'esplosione, una violenta esplosione. Questi malviventi comunque, stando alle notizie che sono arrivate finora, non sono riusciti ad impossessarsi dei soldi che erano delle banconote che erano all'interno del furgone, dei valori, e sono fuggiti con le auto di alcuni automobilisti a cui sono state sottratte. Vedete che c'era addirittura una macchina con il faro blu, per cui sembra che sia stata evitata una tragedia, perché l'esplosione è stata violentissima e gli uomini erano armati, come avete visto, di Kalashnikov. Andiamo adesso a Vicenza. Andiamo a Vicenza da Mirko Cavallini e da Simone Squarcina, perché ieri tantissimi fedeli a Monteberico per il Giubileo della Rinascita. A te, Mirko. Buongiorno direttore, buongiorno dal punto più alto, il santuario di Monteberico, oggi piazzale deserto, ma ieri davvero tantissima gente per l'apertura delle celebrazioni del Giubileo, i 600 anni dalle apparizioni mariane, 7 marzo 1426, quando la Madonna apparve a Vicenza Pasini. La costruzione del santuario iniziò poi nel 1428, Giubileo che invita a riscoprire la fiducia e la speranza, rinnovando il legame tra il territorio vicentino e il santuario, su cui appunto c'è la protezione mariana. Ieri il cardinale segretario di Stato Monsignor Pietro Parolin ha presieduto la solenne celebrazione che ha dato il via appunto ad un anno di celebrazioni, quindi per Vicenza, per i vicentini e per tutti i fedeli della Madonna di Monteberico si apre, dopo l'anno giubilare mondiale 2025, un altro anno di misericordia e di perdono, un'occasione alla quale anche di recente era stato invitato Papa Leone XIV. Lo aveva fatto il sindaco di Vicenza Giacomo Possamai a fine dicembre, quando insieme all'Associazione Nazionale Comuni del Veneto era andato proprio in udienza dal pontefice, un invito che era stato rinnovato ed espresso anche come auspicio già quando era ancora in vita Papa Francesco, quando si sapeva che nel 2026 si sarebbe celebrato questo giubileo per i 600 anni del santuario. A quanto risulta, insomma, a quanto è stato riportato, invece il pontefice da qui alla conclusione del giubileo non riuscirà, salvo clamorose sorprese, a trovare uno spazio nella sua agenda. Comunque il fatto che ci fosse il vicentino cardinale Pietro Parolin, primo collaboratore appunto del pontefice, comunque un segno di vicinanza della Santa Sede alla città di Vicenza. Allora, su questa assenza del Santo Padre da qui all'anno prossimo, con un po' di dispiacere ovviamente da parte dei fedeli, sentiamo il servizio di Ivano Tolettini e poi linea allo studio. Monteberico gremito di fedeli ieri pomeriggio per la messa solenne presieduta dal cardinale Pietro Parolin, segretario di Stato, che ha dato ufficialmente avvio all'anno giubilare mariano e della Rinascita, nel 600° anniversario della prima apparizione della Madonna. Un ritorno alle origini per il porporato, originario di Schiavon, accolto da una partecipazione intensa e composta, segno di un legame profondo tra la città e il suo santuario più amato, quello di Monteberico. Un riferimento che richiama la storia stessa di Monteberico. Nel 1426, dopo l'apparizione alla contadina Vincenza Pasini, la peste cessò e Vicenza ritrovò speranza. Tra i fedeli però anche un velo di tristezza. In molti attendevano per quest'anno l'arrivo del Papa Leone XIV, ma i numerosi impegni lo hanno costretto a rinviare la visita. Un'assenza sentita che non ha però spento il senso di raccoglimento e di attesa. Monteberico, ancora una volta, si conferma luogo di memoria, fede e rinascita,
con Maria indicata da Parolin come via per ricucire le fratture del presente e restituire un'anima più umana. Un messaggio di pace in un tempo martoriato ancora dalla guerra in Europa. Servizio di Ivano Tolettini, vediamo, adesso andiamo in diretta a Belluno da Tiziana Bolognani e dall'operatore Stefano Bozzi, perché ieri primo vero test sul campo per il trasporto pubblico messo in piedi per le Olimpiadi, un piano predisposto da Dolomiti Bus e approvato dalla provincia di Belluno, che ha a quanto sembra funzionato. A te Tiziana. Sì, direttore, buongiorno. È proprio così, si attendeva davvero con grande apprensione il test di ieri perché come sapete il fatto dell'indisponibilità dell'impianto della cabinovia Pollonio-Socrepes certamente ha rimescolato le carte sul tavolo e quindi ha sottoposto a ulteriore stress il sistema di trasporto pubblico locale organizzato da Dolomiti Bus, approvato dalla provincia di Belluno proprio per sopperire a questo impianto, che è un impianto di trasporto a tutti gli effetti, un impianto di trasporto pubblico. E però è andato tutto bene, e con me a confermare anche il bilancio di questa giornata incredibile di ieri il consigliere delegato alla mobilità della provincia di Belluno, Massimo Bortoluzzi. Quindi lei è soddisfatto, voi siete soddisfatti? Buongiorno a tutti, sì, siamo soddisfatti di quello che è avvenuto ieri, perché comunque tutto ha funzionato, non era scontata, perché la Pollonio-Socrepes è progettata per portare 2400 persone ora, noi siamo riusciti a trasportare tutto il pubblico e farlo arrivare in tempo tra Crignes e l'ex Meloncino, quindi sotto gli impianti di risalita. Quindi test superato, domani ce ne sarà un altro e dopo avremo altre 2 giornate oltre a quella di domani, però per il momento siamo riusciti a sopperire a questa mancanza, che dopo è una mancanza che noi avevamo già prospettato, tant'è che in sede di conferenza dei servizi in novembre e anche successivamente in approvazione dell'ente di governo avevamo già portato questo tipo di trasporto pubblico con le navette. Ecco perché sono aumentati evidentemente i mezzi messi a disposizione, tutto si è svolto con estrema regolarità. C'è da dire anche che proprio questo dettaglio, questo particolare relativo al mancato avvio della Pollonio-Socrepes ha mandato in tilt anche le scuole, perché nonostante da un anno si era ripetuto, si era tentato di scongiurare il rischio della chiusura delle scuole proprio in periodo olimpico, la settimana scorsa invece con una ordinanza prefettizia si è capito che non si poteva fare altrimenti, e lasciando chiaramente nella disorganizzazione invece tantissimi nuclei familiari che dall'oggi al domani hanno dovuto cercare nonni e babysitter per poter continuare a lavorare, perché molti di questi genitori lavorano anche per e durante le Olimpiadi. È stato un problema, Bortoluzzi? No, sicuramente è stato un problema. Noi avevamo partecipato a una riunione con la prefettura a inizio settimana dove avevamo proprio scongiurato la chiusura delle scuole perché non c'erano motivi ostativi per chiuderle. Dopo probabilmente sono subentrati altre questioni anche di ordine e sicurezza pubblica, tant'è che è uscita un'ordinanza prefettizia e quindi ci siamo ritrovati anche noi a vedere e capire che dovevano chiudere le scuole. Per noi, per quanto riguarda i trasporti, cambiava ben poco perché comunque, come dicevo prima, avevamo già progettato tutto come la cabinovia fosse chiusa. Quindi... Ed è andata bene fortunatamente. C'è da dire che però, dobbiamo dirlo, ci sono delle criticità che sono legate all'organizzazione del trasporto in capo a Fondazione Milano Cortina, che di fatto si sovrappone a quello del trasporto pubblico locale di Dolomiti Bus della provincia. Sì, abbiamo qualche problema sulla linea 30, non dovuto a noi, dovuto appunto all'organizzazione, perché Milano Cortina
ha appaltato il servizio per quanto riguarda la famiglia olimpica a Bus Italia e lì ci sono un po' di defezioni, quindi tanti volontari aspettano l'autobus che magari non arriva o arriva in ritardo e salgono sul primo autobus che c'è, che è quello della linea 30, quindi là c'è qualcosa da affinare, lo stiamo facendo. Io ho già contattato Fondazione, ha detto che adesso cercheranno di comunicare, cercheranno di fare, sono a conoscenza di questo, però il problema non è dovuto al progetto di Dolomiti Bus, il progetto che abbiamo portato in ente di governo, ma è dovuto appunto a questa defezione da parte di Bus Italia. Ecco, l'ultima annotazione riguarda l'attesa per la visita del Presidente della Repubblica, che sarà da agenda ufficiale diffusa dal Quirinale, sarà giovedì a Cortina, e per Cortina si intende all'arrivo dell'Olimpia delle Tofane per assistere alla gara di sci femminile, mentre giorno 11, mercoledì, il Presidente della Repubblica sarà all'apertura dell'anno accademico all'Università di Trento. Poi sappiamo da indiscrezioni che si fermerà a dormire a Dobbiaco, che la mattina del 12 di fatto arriverà direttamente, sarà portato direttamente alla base della pista, nella zona, nel parterre d'onore. Quello sarà un altro momento certamente di grande afflusso di visitatori e di curiosi, che però, come sapete, per accedere alla pista devono essere accreditati, essendo quella area rossa. Ringrazio il consigliere delegato alla mobilità della provincia di Belluno. Tutti gli aggiornamenti naturalmente anche sui trasporti ve li daremo questa sera all'interno dei nostri telegiornali. Direttore, è tutto da Belluno, ti restituisco la linea. Grazie a Tiziana Bolognani e a Stefano Bozzi. Vediamo un titolo del Gazzettino, perché non si sottraggono ai ladri nemmeno gli atleti delle Olimpiadi. Svaligiato l'alloggio della squadra israeliana di bob, il team non è al villaggio di Cortina, il villaggio olimpico a Fiames. E le Olimpiadi di Milano e Cortina sono un'opportunità per le aziende del territorio. Le imprese artigiane dello Sport System sono pronte ad affrontare questa ed altre sfide. Vediamo. Il settore dello Sport System Veneto sotto i riflettori del mondo, in particolare le 123 imprese artigiane legate allo sport tra aziende di trasformazione, distribuzione e servizi, guardano alle Olimpiadi Milano-Cortina non solo come grande evento mondiale, ma anche come un banco di prova per valorizzare il saper fare artigiano. E la provincia di Treviso è leader in regione con 65 imprese artigianali, il 53% del totale della filiera e il 22% del totale veneto della trasformazione. A trainare sono le confezioni di abbigliamento sportivo, a seguire la fabbricazione e il montaggio di biciclette. Un settore che purtroppo è in difficoltà come tanti, ma che vede un'opportunità in questo evento, in questa Olimpiadi invernale Milano-Cortina. Noi abbiamo delle competenze, abbiamo dei saperi che il mondo ci invidia. Quindi benvengano queste occasioni qua, benvenga Milano Cortina, e cerchiamo di sfruttare al massimo, visto che abbiamo gli occhi del mondo puntati, per farci conoscere. La sfida è fare sistema valorizzando l'abilità artigiana e sfruttando la visibilità olimpica come volano per far conoscere al mondo i prodotti del territorio. E la sfida non è delle più semplici per l'intero sistema veneto, come sottolinea il presidente della Camera di Commercio Treviso Belluno. Bisogna lavorare perché questo patrimonio di investimenti che è stato fatto venga valorizzato nel futuro. Continuare a chiudere quanto prima le infrastrutture. Abbiamo visto le critiche dei giornali stranieri in questi giorni proprio sul tema delle infrastrutture. Bisogna lavorare molto sull'accoglienza, sulla professionalità, perché non è detto che tutto questo porti a risultati. Abbiamo visto cosa è successo in Piemonte con le Olimpiadi invernali di 20 anni fa. Non è rimasto niente. Noi non dobbiamo fare gli sbagli che sono stati fatti in Piemonte. Così il presidente Mario Pozza. Vediamo a Torreglia una grande mobilitazione contro il consumo del suolo nel Parco dei Colli. Vediamo. Basta cemento nel Parco Colli! Basta cemento nel Parco Colli!
Oltre 700 persone hanno sfilato per le strade di Torreglia per dire basta al consumo di suolo selvaggio nei Colli Euganei. Cittadini e comitati ambientalisti uniti per chiedere un cambio di rotta nelle scelte di sviluppo che stanno interessando il territorio del Parco Colli. Questa è una prima mobilitazione, non sarà una mobilitazione che proseguirà a Monselice, proseguirà a Battaglia Terme, perché dobbiamo dire basta alla cementificazione del Parco dei Colli Euganei. La sfilata a Torreglia perché qui i riflettori sono puntati sull'ultimo progetto in ordine di tempo che desta allarme, ovvero la volontà di ampliamento del polo logistico Luxardo con un nuovo magazzino automatizzato di oltre 3.000 metri quadri che la proprietà vorrebbe realizzare in un'area oggi verde, coltivata, di alto valore paesaggistico e a poca distanza da Villa Vescovi. Un'area che attualmente è adibita a servizi a verde pubblico e per trasformarla in area destinata ad attività produttive, quando a Torreglia esiste già un'area destinata ad attività produttive, per cui questo tipo di intervento a nostro avviso non può essere effettuato perché andrebbe contro l'articolo 8 del DPR 160 del 2010. I cittadini chiedono un confronto con l'amministrazione comunale di Torreglia. Chiediamo la sospensione dell'iter della variante urbanistica attualmente in esame, che coinvolge l'ente Parco Colli Euganei, la soprintendenza e l'amministrazione comunale di Torreglia. Per questo chiediamo che venga indetta un'assemblea pubblica aperta a tutta la cittadinanza in cui i suddetti enti possano illustrare in modo chiaro, accessibile e documentato le ragioni per cui l'ampliamento previsto non possa essere realizzato nella zona industriale di Torreglia, che per sua natura è indubbiamente più idonea ad accogliere interventi di questo tipo. Ma oltre all'ampliamento della Luxardo ci sono altri due progetti che, seppur localizzati in aree diverse del Parco Colli, destano preoccupazione. Gli altri due interventi che si affacciano sono a Monselice la realizzazione di una media struttura di vendita di un supermercato all'interno sempre dell'area di vincolo paesaggistico della Rocca di Monselice, vincolo che esiste dal 1937 e che adesso si vorrebbe spazzare via con un colpo di spugna, costruendo un supermercato sopra il sedime delle mura storiche medievali della città. Altro intervento di cui ancora non abbiamo precisi indicazioni è la prospettiva della realizzazione di un'area commerciale ai piedi dei Monte della Croce a Galzignano Terme. La mobilitazione, annuncia il comitato Lasciateci Respirare, è dunque destinata a continuare. Dice Valentina Visentin, intanto cresce la fascia degli indigenti nel nostro paese, persone che dormono in macchina e persone che sono senza lavoro, senza casa e dormono dove capita, anche su una panchina, come accade a questa signora di Marghera, Donatella. Ho dormito anche per strada, però non ho ricevuto neanche una telefonata delle assistenti sociali. Dormire dove capita, anche per strada, su una panchina di Marghera, trascinando ogni sera un materasso come unica certezza. Donatella oggi non ha più nulla, né una casa né un lavoro. Ho qualche lavoretto in nero, ho fatto varie domande, anche nelle pulizie, ma quando ti guardano l'età e ti dicono quanti anni hai, storgono un po' il naso. Né il contributo comunale di 300 euro per disagio abitativo. Quando mi versavano i 300 euro per disagio abitativo, vuol dire che riconoscete voi che c'è un disagio abitativo. Contributo che con lo stipendio di appena 250 euro le permetteva almeno di sopravvivere. Io avevo preso in affitto una stanza senza contratto e davo i 300 euro per pagare questa stanza. Mi è stato dato il contributo a dicembre perché a novembre era stato bloccato perché avevano detto che mancavano delle carte. C'era stato un equivoco e me l'hanno dato a dicembre e adesso a gennaio è stato fermo. Praticamente io a gennaio non ho avuto nulla. Eppure è stata esclusa da tutti i bandi per un alloggio. Ho fatto tutti i vari bandi di concorso che c'era da fare, come mi era stato detto dagli assistenti sociali, ma come mi hanno risposto, essendo che sono separata, non ho figli a carico, a me la casa non aspetta. Sul social housing ho 27 punti, per cui dovrei aspettarmi che una persona rinunciasse e non credo. Sull'ERP ho 20 punti e mi hanno detto che, essendo che sono sola, non ho nessun diritto di avere una casa. Io dovrei risposarmi
per avere una casa, assolutamente no. Le persone sono separate, divorziate, non hanno diritto a nulla. Ma non è possibile. Oggi vive ai margini, sospesa tra strada e solitudine. Andrebbe avanti la mia situazione se gli assistenti sociali facessero una relazione. Mi è stato detto, si vede che il tuo caso non è grave. Mi sento meno di niente, dice con la voce rotta. Io mi sento un invisibile. Proprio un fantasma che non ti vedono. Non vieni considerata, cioè aria, vapore. Un'intervista dura chiesta da lei stessa perché, confida, la rabbia, lo sgomento e la depressione non prendono il sopravvento nel silenzio. Io devo operarmi il cervello. Ho una vena del cervello usurata all'85%, a rischio ictus, da un momento all'altro. Sto ancora aspettando che vengo chiamata per farmi l'intervento. A questo punto dico che non lo faccio perché non posso avere un posto dove andare a fare la degenza. Intervista di Anna Maria Parisi. Adesso andiamo in diretta dalla H-Farm con Lucio Zanato. A te Lucio. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Mi trovo proprio, come hai detto tu, qui a Roncade, da dove praticamente si è concluso da pochi minuti un incontro davvero particolare, perché l'incontro che è stato richiesto dal Presidente del Veneto, Alberto Stefani, era con tutti i rappresentanti a tutti i livelli del centrodestra, quindi qui c'erano parlamentari europei, parlamentari nazionali, consiglieri regionali, non solo della Lega, ma anche di Fratelli d'Italia, di Forza Italia e dell'UDC. Qual era il punto all'ordine del giorno? Il primo incontro per quella che Alberto Stefani impropriamente ha detto, ma comunque rende veramente l'idea, cioè la nascita della lobby veneta. Cos'è la lobby veneta? Prendendo spunto da quello che succede già da molto tempo, soprattutto in Parlamento con le altre regioni, Sicilia per prima, sostanzialmente fare filiera tra i vari parlamentari a tutti i livelli, quindi da consigliere comunale, consigliere regionale, poi naturalmente parlamentare a Roma e poi europarlamentare, per portare avanti i progetti che vanno bene per il Veneto, che servono al Veneto. Qualcuno diceva, se venite giù a Roma e si deve votare qualcosa per la Sicilia, il 75% dei deputati siciliani, ovvero che siano di destra o che siano di sinistra, votano tutti per quella cosa lì, cioè fanno lobby. E allora perché lo fanno in Sicilia e non possiamo farlo anche noi? Ecco che allora Stefani ha convocato qui oggi tutti questi parlamentari, intanto del centrodestra, per fare il punto della situazione su alcuni anche temi. Primo tra tutti, cominciare a ragionare sui primi, diciamo così, passetti dell'autonomia, e qui è tornato un discorso che avevamo già visto qualche settimana fa, cioè quello delle scuole paritarie. Potrebbe essere già il primo granello che, come dire, fa partire tutto l'ingranaggio. Di solito i granelli li bloccano, invece in questo caso potrebbe essere il primo granello di una massa, come potremmo definire, di una valanga che poi ci può portare all'autonomia. Quindi c'è stato grande entusiasmo in questo primo incontro da parte di tutte le compagini. Tra l'altro Stefani ci ha detto, e lo sentiremo questa sera, che non è che sia un'esclusività del centrodestra, proprio perché in Sicilia votano indipendentemente destra e sinistra. Quando si parla della Sicilia, ma non è solo un esempio questa regione, votano tutti, che siano di centrodestra e siano di centrosinistra. Il prossimo appuntamento, o tra i prossimi appuntamenti, Stefani conta di invitare anche l'opposizione, partendo probabilmente dall'opposizione in Consiglio regionale. Quindi diciamo che qui da Roncade, lungo il Sile, parte probabilmente quella che è un nuovo modo di intendere la politica veneta. Tra l'altro noi abbiamo chiesto anche all'onorevole De Poli, che come dire, è mente storica per il passato democristiano, sembra quasi di tornare ai tempi della DC, dove il Consiglio nazionale decretava le cose, ma poi le varie correnti si declinavano anche all'interno, diciamo, delle regioni e delle province, per poi arrivare a fare sintesi proprio a Roma con i provvedimenti che andavano bene per la nostra regione. Direttore, credo che tu lo sappia molto bene per la tua esperienza, insomma alcune cose sono state portate a casa proprio grazie a questa situazione qua. E intanto da H-Farm è tutto, a te la linea. Grazie Lucio, grazie molte, è interessante, ne parleremo stasera a Focus. Adesso andiamo in pubblicità, ma state con noi perché poi parleremo del referendum del 22-23
marzo prossimi sulla giustizia e sentiremo le ragioni del Comitato del Sì e le ragioni del Comitato del No a tra poco. Di nuovo in diretta con Focus, vi dicevo che avremmo parlato del referendum sulla giustizia e lo facciamo con due esponenti del Comitato del No e del Comitato del Sì, e quindi saluto e ringrazio il dottor Davide Romanelli, magistrato. Dottore, grazie per essere con noi per il Comitato per il No, e l'avvocato Fabio Maggio del Comitato per il Sì. Grazie, grazie avvocato. Allora, dottor Romanelli, vediamo quali sono le ragioni appunto del no e del sì, perché diciamo un cittadino che va a votare al referendum, a vostro giudizio, deve votare no. Le ragioni del no sono molteplici ed è molto difficile concentrarle in pochi minuti. Se volessimo fare una sintesi estrema, diciamo di no perché non è una riforma della giustizia, perché non migliora il sistema giustizia, non accelera i processi, non rende più efficiente la giustizia come vuol far credere, posso dire anche una certa propaganda che impazza insomma in tanti mezzi di comunicazione. Quindi non incide neanche sulla qualità del sistema giustizia, non incide, per dirci, sul caso Garlasco, sul caso Tortora, sul caso della famiglia nel bosco, sui fatti di Torino. Ecco, questi sono tutti aspetti che sono molto proclamati dalla maggioranza politica che sostiene questa riforma, ma che non incidono sulla stessa. La riforma incide soltanto sull'assetto istituzionale e costituzionale della magistratura, con l'intento preciso di rafforzare il potere, il controllo politico sulla magistratura, a nostro avviso compromettendone pericolosamente l'indipendenza. A ciò sono idonei, a mio avviso, tutti e tre i pilastri che contraddistinguono questa riforma, quindi la separazione delle carriere, lo sdoppiamento del Consiglio Superiore della Magistratura, uno per i pubblici ministeri e uno per i giudici, e la creazione dell'Alta Corte disciplinare, perché anche per esempio con la separazione delle carriere, quindi separando il PM dal giudice, si creano le condizioni per sottoporre poi gradualmente il PM sotto il controllo dell'esecutivo, che è quello che succede in ogni paese in cui vige la separazione delle carriere. Suddividendo il CSM, il Consiglio Superiore della Magistratura, e si rafforza il controllo politico all'interno del Consiglio Superiore della Magistratura con il meccanismo del sorteggio, che magari tra un po' avremo modo di specificare un po' meglio, e in più si crea un'alta corte disciplinare, anche questa fortemente influenzata da un controllo politico, e queste, badi bene, dottor Bacialli, non sono le nostre illazioni, le nostre speculazioni, ma è ciò che si ricava da un'interpretazione autentica delle tante dichiarazioni di tanti esponenti di questa maggioranza che sono i promotori di questa riforma. Ricordo che Nordio ha sostenuto che con questa riforma l'obiettivo è quello di un controllo sulla magistratura, e ha anche dichiarato che non comprende come mai l'opposizione non appoggi questa riforma, perché un domani potrebbe convenire anche a loro quella di avere una minore invadenza della magistratura nell'azione di governo, in caso il centrosinistra domani dovesse trovarsi al governo. Gli ha fatto eco a più riprese la Premier Meloni, la quale ha dichiarato che l'intento di questa riforma è anche quella di arginare una intollerabile invadenza della magistratura. Potrei citarne decine di questi esempi, così come i tantissimi post che ci bombardano quotidianamente con questi slogan su questi obiettivi falsi miti che persegue la riforma. Queste non sono delle dichiarazioni dei nostri compaesani che frequentano il bar dello sport, ma sono dichiarazioni di coloro che la riforma l'hanno sostenuta
giunta l'hanno promossa e in questo momento la stanno sostenendo e che un domani dovranno scrivere le importantissime norme di attuazione. Grazie dottore. Stessa domanda all'avvocato Maggio, le ragioni del sì. Perché secondo voi bisognerebbe votare sì? Innanzitutto grazie direttore. In un sistema democratico moderno e liberale la funzione garantista del processo penale si realizza quando accusa e difesa sono su un piano di parità di fronte a un giudice terzo ed imparziale. E allora l'obiettivo di questa riforma, il preliminare obiettivo di questa riforma, è quello di rendere efficace ed effettivo quel principio costituzionale scolpito all'articolo 111 della nostra Costituzione, che è chiamato quello del giusto processo. Un principio che a nostro avviso oggi non è pienamente efficace ed effettivo. E allora questa riforma mira a dargli efficacia. Come? Attraverso la separazione delle carriere, quelle tra magistrati requirenti e magistrati giudicanti. Un mezzo con il quale si ottengono due importanti benefici. Restituire autonomia e indipendenza ai singoli magistrati. Da cosa? Troppo spesso purtroppo le cronache degli ultimi tempi ci hanno costretto ad assistere alle conseguenze delle dinamiche interne al CSM governate troppe volte dalle logiche correntizie e che condizionano anche la valutazione delle condotte delle carriere dei magistrati. E allora attraverso il sorteggio, attraverso la separazione delle carriere, si restituisce autonomia e indipendenza ai singoli magistrati che meritano di essere valutati attraverso criteri oggettivi e di merito. Il corollario, la conseguenza di questo è un altro importante beneficio. Lo voglio dire con chiarezza perché ne sento il dovere come avvocato e come protagonista in parte del sistema giustizia come categoria. Noi siamo testimoni ogni giorno del sacrificio e dell'impegno di tanti operatori del sistema giustizia, a partire dai magistrati, nel tenere efficiente un sistema che è purtroppo condannato a una cronica mancanza di risorse e di mezzi. E quindi questa non è una riforma e la nostra posizione non è contro i magistrati. È una posizione che però deve tener presente della sensazione che percepiamo di fronte ai cittadini che si recano da noi quando per la prima volta incontrano il sistema giustizia. E la prima sensazione è quella di paura. A questa paura noi dobbiamo dare una risposta. La nostra risposta è quella di dare attraverso questa riforma maggiore autorevolezza, maggiore legittimazione e maggiore imparzialità al sistema della giustizia. Ecco, dottor Romanelli, lei l'ha già spiegato, insomma, nelle ragioni del no, la questione della separazione delle carriere. Possiamo andare un po' più nel dettaglio? Perché a vostro giudizio non ci deve essere separazione? Non ci deve essere separazione innanzitutto perché, come è stato tante volte già detto, è un falso problema. Il problema della separazione delle carriere è già stato risolto, ammesso che fosse un problema. Io non credo neanche sia un problema, anzi spiegherò perché. Sì. È già stato risolto da ultimo con la riforma Cartabia. La riforma Cartabia ha reso praticamente impossibile il passaggio da una funzione a un'altra, se non una volta nell'arco dei primi 10 anni di carriera e cambiando regione. Quindi capisce bene che è uno stravolgimento anche della vita privata del magistrato e il risultato è che lo 0,4% dei magistrati ogni anno cambiano funzione, quindi passano all'altra carriera. Quindi scomodare la Costituzione per uno 0,4% annuo del totale dei magistrati mi sembra un po', ecco, un'iniziativa abnorme. Ma oltre a questo, io ritengo che il PM e il giudice concepiti nello stesso ordine da parte del Costituente è stata una precisa scelta del legislatore costituente all'epoca, improntata a una maggiore garanzia per il cittadino che viene a contatto con il sistema giustizia. Vede, la scelta del legislatore costituente era improntata a un'unicità della carriera perché sia giudici che PM dovessero essere indipendenti dal sistema politico e dovessero condividere formazione e cultura della giurisdizione. La cultura della giurisdizione non è uno slogan, significa condivisione di intenti, di sensibilità e di appunto sensibilità per le garanzie
del cittadino. Un PM che dovesse essere staccato dal giudice rischia di perdere questa sensibilità per le garanzie e per i diritti del cittadino, rischia di non essere più il primo giudice che il cittadino incontra, perché un pubblico ministero quando legge una notizia di reato che riguarda un cittadino lo fa con gli occhi del giudice, quindi ha la cultura della prova, ricerca le prove sia contro che a favore della persona indagata e all'esito di un processo celebrato nel contraddittorio delle parti, quindi tra accusa e difesa, chiede l'assoluzione se si rende conto che le prove ottenute a carico dell'imputato non sono sufficienti ai fini di una condanna. Questo, come ben si intuisce, differenzia profondamente il PM dall'avvocato della difesa, il quale anche se dovesse rendersi conto della colpevolezza del suo assistito non può mai chiedere la condanna, commetterebbe un illecito disciplinare ma anche un reato, quello di infedele patrocinio. Il pubblico ministero invece è un organo non di parte ma di giustizia che all'interno del processo penale cerca di dare un contributo di verità. Separando il PM dal giudice, il PM rischia di allontanarsi da questa sensibilità, da questa impostazione e rischia di avvicinarsi a quella della polizia giudiziaria. Quindi rischia di essere improntato a logiche di risultato, quindi magari la sua carriera potrebbe essere condizionata in positivo a secondo del numero di condanne che si riescono ad ottenere, al numero di sequestri che si riescono a portare a casa. E questa è una prospettiva a mio avviso molto pericolosa perché inciderebbe negativamente sulle garanzie del cittadino imputato. E badi bene, un pubblico ministero con un proprio CSM separato da quello del giudice, che quindi non prevede al suo interno dei giudici che possano in qualche modo dare equilibrio, rischia di dare luogo anche a un mostro giuridico che non esiste in nessun ordinamento democratico. Un pubblico ministero così autoreferenziale rischia di diventare davvero un quarto potere assolutamente potente che prima o poi qualcuno dovrà porsi il problema di limitarne l'operatività e quindi di sottoporlo al controllo. Ed è qui che a mio avviso si creano le condizioni per un domani sottoporre il pubblico ministero al controllo dell'esecutivo. Concludo proprio in 10 secondi. Prego. Concludo in 10 secondi. Se poi dobbiamo anche esaminare però i numeri, il timore anche un po' accennato dall'avvocato Maggio circa l'appiattimento del giudice sulle richieste del pubblico ministero in quanto appunto collega e quindi che condivide la stessa carriera è un timore che è smentito dai numeri in quanto i numeri parlano chiaro, circa il 49% dei processi si conclude con esito o assolutorio o di proscioglimento, questo significa che il giudice non è assolutamente appiattito sulle richieste del pubblico ministero, anzi tutt'altro. Avvocato Maggio, sulle ragioni perché siete invece a favore della separazione delle carriere? Questa è una riforma che io qualificherei liberale ed è una riforma, devo dire, attesa quasi da 30 anni. E magari non tutti sono d'accordo con la forma, ma la sostanza dell'esigenza di una riforma in questo senso emergeva ancora quando ci fu un intervento importante per il nostro ordinamento, che fu la riforma Vassalli. Una riforma che aveva il dichiarato intento di espungere dal nostro ordinamento penale le storture del regime fascista che aveva condizionato pesantemente, anzi aveva redatto i fondamenti del nostro ordinamento penale, il codice Rocco. Quindi io trovo che questa riforma sia posta prima di tutto ed esclusivamente nell'interesse dei cittadini, restituendo poi anche ai singoli magistrati un sistema di governo dell'ordine giudiziario che sia privo di quei condizionamenti che i padri costituenti non avevano potuto prevedere e che purtroppo derivano da una tendenza e un'abitudine umana, quella della gestione del potere. Ebbene, il CSM non è un organo di gestione del potere politico. Ha avuto modo di chiarirlo in maniera esemplare il Presidente della Repubblica nel 2019 a margine del caso Palamara in un'audizione straordinaria del Consiglio Superiore. Ecco, questa riforma ha il dichiarato obiettivo di scardinare quel sistema ed è per questo che i cittadini dovrebbero considerare di votare sì a quei quesiti. Forse i dati, come giustamente faceva notare il dottor Romanelli, danno conto
i dati delle assoluzioni danno conto di un non perfetto allineamento, ma se discutiamo dei dati poi dovremo valutare anche quelli che vengono proposti in sede di udienza preliminare o di indagini preliminari. Io non voglio farne una discussione di mero dato, voglio fare una discussione di principio e oggi la sensazione, il sentimento che il cittadino ha di fronte al sistema giustizia è proprio quella di disaffezione, di paura a tratti, ecco, di delegittimazione in qualche modo. Io credo che tutti noi, operatori del sistema giustizia, ma la politica stessa debba avere il dovere di ridare legittimazione al sistema giustizia, prima di tutto nel rispetto dei magistrati e poi di tutti gli altri operatori del sistema giustizia. E quindi votare sì a questa riforma significa dare al sistema della giustizia, al governo della giustizia, un nuovo ordinamento, più indipendente e più autonomo. Grazie, abbiamo ancora 2 minuti ciascuno e così abbiamo pensato, ne abbiamo parlato anche tante volte nei nostri programmi, no? I cittadini, al di là della separazione delle carriere, vorrebbero vedere un'accelerazione della giustizia, no? Nei tribunali, perché si dice sempre che la giustizia è lenta, che ci vogliono anni. Su questo, dottor Romanelli, su cosa pensate che si debba agire? Cioè, quali... Allora, ovviamente la sua domanda potrebbe essere interpretata in questo modo: quali sarebbero le riforme necessarie ai fini di un miglioramento del sistema giustizia? Ecco, non sta a noi indicare quali sono le riforme. Noi come magistrati, se interpellati, ma poi alle volte anche insomma, di nostra iniziativa, come ad esempio Associazione Nazionale Magistrati o anche in sede di Consiglio Superiore della Magistratura, si emettono dei pareri a fronte, pareri tecnici, operativi per quanto riguarda i progetti di legge e le riforme che sono in cantiere. I nostri sono pareri appunto tecnici e da operatori del diritto. Non sta a noi ovviamente poi indicare quali sono le linee, quelle ovviamente spetta al decisore politico. Quello che posso dire però è che non attraverso questa riforma si risolve uno solo dei problemi, dei tantissimi problemi che affliggono la giustizia. La giustizia ha bisogno di efficienza dei procedimenti, semplificazione della procedura, anche per quanto riguarda la giustizia penale forse anche una riduzione delle figure di reato, quando invece la politica di questo governo si orienta assolutamente in senso opposto, e ha bisogno soprattutto di risorse. Le faccio un piccolo esempio, dottor Bacialli. Con i fondi del PNRR sono stati assunti a tempo determinato circa 15.000 giovani laureati in giurisprudenza che sono andati a comporre l'ufficio del processo. Laureati, uomini e donne che hanno dato un grosso sostegno al sistema giustizia, hanno permesso di abbattere l'arretrato con numeri che in alcune realtà hanno davvero del miracoloso. Ad oggi, a giugno del 2026, di questi 15.000 non si sa nulla, probabilmente non verranno stabilizzati, e questo per il sistema giustizia è un passo indietro che non ci si può assolutamente permettere. Questo è per dir cosa? Per fare un esempio, che quando si apportano delle risorse al sistema giustizia, il sistema giustizia migliora. La magistratura italiana è tra le più efficienti e produttive d'Europa, al contrario di quello che si vuol far credere. Quindi servono risorse, aiuti umani e materiali per il sistema giustizia, non riforme ideologiche come questa che è in cantiere, che sono solo delle battaglie di bandiera che non apportano alcun beneficio al cittadino che si interfaccia con la giustizia, ma servono solo alla politica, che mal tollera qualsiasi controllo sul proprio operato e che intende operare senza alcun controllo di legalità. Grazie. Avvocato? Forse su questa domanda ci troviamo più d'accordo io e il dottor Romanelli. Tengo però a precisare un aspetto prima di arrivare alle soluzioni per una giustizia più efficiente. Questa riforma non ha mai dichiaratamente voluto operare sui tempi della giustizia, ma va a operare a monte sulla percezione che i cittadini hanno della giustizia, che è comunque un aspetto fondamentale. E voglio precisare anche che non opera sull'articolo 104 della Costituzione, quello che garantisce l'indipendenza sacrosanta e l'autonomia dei magistrati. Un principio che è
intatto e rimane intatto, ed è anche il motivo per cui tanti giuristi di estrazione diversa da quella dell'attuale maggioranza di governo sostengono questa riforma. Faccio due nomi su tutti: il professor Cassese, già emerito presidente della Corte Costituzionale, e anche il professor Barbera. E allora questa riforma non può e non deve essere una riforma percepita come una riforma politica, perché è una riforma sulla sostanza del nostro sistema di giustizia, ed è una riforma che inizia un percorso che, come giustamente diceva prima il dottor Romanelli, deve passare per delle iniziative sostanziali che purtroppo fino ad oggi non si sono realizzate, è giusto dirlo in maniera intellettualmente onesta. Non è manifestando e creando fattispecie di reato che si assicura maggiore efficienza e maggiore certezza della pena, è attraverso l'investimento di consistenti risorse, come è avvenuto con l'ufficio del processo, che andrà e deve essere stabilizzato, lo dico prima come avvocato e poi anche come rappresentante pubblico, e necessariamente anche con l'assunzione di maggiori forze relative appunto ai magistrati. Grazie molte davvero per questo contributo di chiarezza sul referendum sulla giustizia del 22-23 marzo prossimi. Grazie al dottor Davide Romanelli, magistrato, grazie dottore, grazie molte, e Fabio Maggio, avvocato, grazie a entrambi. Andiamo in pubblicità e torniamo poi per la chiusura. È tutto per oggi, grazie per aver seguito Focus TG e grazie a Francesca Pezzo e Andrea Basso. Ci vediamo stasera a Focus alle 21:15. Arrivederci, grazie.